Buongiorno e ben ritrovati a un nuovo appuntamento con A Voi la Linea. Sono almeno 6.000 le firme raccolte dalla CGIL a tutela della salute. Oggi nella sede di Udine del sindacato sono state ribadite le criticità della sanità regionale. Incontro questa mattina nella sede della CGIL di Udine per vedere a che punto è la raccolta di firme per quanto riguarda la sanità regionale. Nell'incontro di oggi partecipano anche rappresentanti del Consiglio regionale e di associazioni che operano sul territorio. Con noi Rossana Giacaz, che è segretaria CGIL, appunto con delega al welfare. Dall'incontro di oggi che cosa sta emergendo? Perché intanto si denota quella che è la situazione praticamente personale che non viene sostituito, però al tempo stesso i fondi per coprire tutti i posti vacanti non sono sufficienti. Quello che emerge, che è emerso in questi mesi anche con questa raccolta di firme, che addirittura è stata spontanea, perché ha riguardato le associazioni ma anche cittadini e cittadine che si sono fatte promotrici proprio di questa raccolta di firme, proprio a denunciare qualcosa che è più di un disagio. Siamo usciti dal Covid, noi non possiamo ripartire da dove avevamo lasciato perché c'erano già grossi problemi prima. Ora abbiamo una crisi sul personale che è evidente, l'abbiamo letta e la leggiamo sui giornali, sia per la carenza di personale sia per una fuga, perché il personale è stremato, non c'è nessuna politica che faccia invertire questo trend e la salute si fa con gli operatori, perché tutto il sistema è basato appunto sul numero di operatori che sono assolutamente insufficienti, stanchi e dopo una pandemia non siamo più in grado di mantenere un servizio pubblico degno di questo nome e che rispetti i LEA. Questo è quello che abbiamo raccolto dalle firme e dalle persone, dai cittadini e dalle cittadine che noi abbiamo cercato e cerchiamo di rappresentare qua. Ecco, e le firme evidentemente accompagnano una petizione, quindi saranno presentate in regione durante l'ultima riunione del mese d'aprile appunto del Consiglio regionale. Certamente, perché ci sono delle richieste precise, intanto che ritorni al centro il dibattito sulla sanità pubblica, la sanità pubblica universale, una maggiore omogeneità sul territorio, perché noi siamo una regione piccola ma presenta differenze territoriali enormi, sia per quanto riguarda la montagna, le città, ma sia per quanto anche riguarda i bisogni che sono diventati crescenti, quindi ci vuole una maggiore omogeneità sul territorio, dare i servizi che servono ai cittadini nei posti dove si vivono, proprio per non creare malattia. Una assunzione di personale straordinaria, di cui avevamo il buco già prima, come ho già detto, e il coinvolgimento dentro questo processo, perché la sanità è di tutti. Noi non vorremmo che alla fine si potessero curare solo chi ha i soldi nel portafoglio, questo non ce lo possiamo permettere. Ecco, ci sono dei punti ben precisi, trovare soluzioni per abbattere le liste d'attesa nel più breve tempo possibile e poi anche sostituire immediatamente le persone che si assentano dal posto di lavoro. Certamente, questi sono dei punti fermi. Certamente, anche perché un buco oggi in sanità, con la situazione che abbiamo, con il sottodimensionamento di tutte le figure professionali, pensiamo ai medici, ma passando per gli infermieri, passando per il personale di assistenza, eccetera, è necessario che il turnover venga coperto immediatamente, perché noi siamo già al limite di una resa sufficiente di questo sistema. Bene, ringraziamo la segretaria CGIL del Friuli Venezia Giulia, Rossana Giacaz, e qui dalla sede della CGIL di Udine è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Isabella Gregoratto. Ed ora cambiamo argomento, parliamo della Polizia Stradale che ha dato il via ad una serie di controlli straordinari per il trasporto di animali vivi. Al centro delle verifiche la situazione degli animali trasportati, in particolare degli agnelli. Sono già state riscontrate delle irregolarità. Come ci racconta in diretta il nostro Daniele Paroni, con il quale ci colleghiamo. A te la linea, buongiorno Daniele. Cavalli.
Buongiorno dall'area di servizio di Gonars Nord, siamo in diretta e vogliamo raccontarvi in pochi minuti quello che è successo sino ad ora. La polizia stradale di tutto il Friuli Venezia Giulia è mobilitata da ore per il controllo sulla tutela del benessere animale e anche in vista delle festività pasquali. Una ventina i mezzi controllati nelle ultime ore, ci sono state delle sanzioni, sono con il commissario della Polizia Stradale di Udine, Nutta. Allora Nutta, io ho fatto questo breve riassunto, abbiamo visto transitare proprio in questo momento una vostra pattuglia che scortava un mezzo che trasporta forse cavalli. Cavalli, sì. Ecco, oggi in queste giornate dove c'è un'intensificazione del traffico e del trasporto animali vivi per approssimarsi delle festività pasquali, anche la Polizia Stradale si è attrezzata per fare un dispositivo di controllo molto nutrito presso il servizio Gonars Nord, nell'area retrostante, dove abbiamo delimitato una zona solo per questo tipo di controlli. Quindi ci sono diverse pattuglie di tutti gli uffici della regione, insieme a personale veterinario del UVAC, che è l'ufficio veterinario adempimenti comunitari di Udine, e il veterinario della Bassa Friulana. Assieme collaboriamo, loro con noi con loro, per fare questi controlli specifici agli animali, per lo più trasporti di ovini, anche bovini, e però come vediamo in questo momento che è appena arrivato un veicolo straniero che ha un trailer che sicuramente trasporta degli animali, quindi controlli estesi a 360 gradi su ogni tipo di animale, per verificare il benessere dell'animale, per verificare la provenienza, la certificazione sanitaria, la legalità e la correttezza del trasporto. Ecco, commissario, sino adesso che regolarità avete riscontrato? Allora, alcune irregolarità documentali, cioè trasporti nazionali, locali e senza una documentazione. Ho anche un caso di un bovino che è partito da un luogo di allevamento destinato al macello, che non era in condizioni ottimali di salute e trattenuto all'interno in maniera irregolare, sanzionato con una sanzione molto importante che va da 2.000 a 6.000 euro. E poi invece per quanto riguarda il trasporto internazionale di ovini, cioè dei classici agnellini, partiti dal nord-est europeo, prevalentemente Romania, Cecoslovacchia e Slovenia, e diretti verso il centro Italia, ecco, abbiamo trovato alcune irregolarità che riguardavano proprio gli animali, cioè alcuni animali erano sistemati nei piani di cacco in maniera non regolare, cioè non riuscivano a stare in posizione eretta senza toccare con la parte superiore il soffitto. Questo è un caso che determina veramente sofferenza o stress comunque per gli animali, che dopo 10 ore di viaggio per arrivare fino a qua chiaramente non potevano muoversi liberamente in posizione regolare. Ecco, vedete che c'è la stazione mobile, in questo caso della Polizia Stradale di Trieste, vedete che i funzionari del Ministero della Salute stanno chiedendo alle persone di scendere dal mezzo con targa tedesca. Chiaramente ci sono c'è un cavallo o dei cavalli all'interno di questo mezzo. Adesso si procederà al controllo della documentazione e appunto degli animali che vengono trasportati su quel mezzo. Concludendo veramente in 20 secondi, quanto andranno avanti i controlli? I controlli proseguiranno oggi per tutta la giornata, sicuramente con questo dispositivo ben nutrito, ma poi proseguiranno da parte di tutte le pattuglie fino sicuramente tutta la prossima settimana, per accedere appunto il periodo pasquale. Ripeto, la Polizia Stradale svolge questo tipo di controlli anche durante tutto l'anno. In questo momento però siamo indirizzati con controlli mirati degli animali vivi. Io ringrazio il commissario della Polizia Stradale di Udine, Andrea Nutta, grazie al supporto tecnico della nostra Martina Beraldo. Dall'area di servizio di Gonars Nord è veramente tutto, a voi la linea. Grazie a Daniele Paroni per questo collegamento in diretta. Ora ci spostiamo a Pordenone, dove l'amministrazione Ciriani punta i fondi del PNRR, un piano da 12 milioni di euro che guarda soprattutto a edilizia scolastica e impianti sportivi collegati al mondo della scuola.
Buongiorno da Pordenone, siamo con l'assessore Andrea Cabibbo che ovviamente si occupa del comparto dei lavori pubblici. Piano nazionale appunto di resilienza, il PNRR, se ne parla ormai da tanto, che cosa sta bollendo in questo pentolone? Si pensa soprattutto all'edilizia scolastica, da che cosa si riparte? Sì, per quanto riguarda il mio referato abbiamo messo in campo progetti per circa 12 milioni di euro e in modo particolare rivolti all'edilizia scolastica e all'impiantistica sportiva a servizio delle scuole. Ci sono nuovi impianti, ci sono nuove palestre, mense, un asilo nido. Naturalmente tutto questo è il frutto di un lavoro che gli uffici hanno fatto in questi mesi, quindi non è un libro dei sogni o comunque non è un andare a caccia del finanziamento. Abbiamo fatto tutto un lavoro di ricognizione rispetto a quelle che sono le esigenze che ci sono state rappresentate dai dirigenti scolastici, dallo stesso ufficio scuola del comune, e abbiamo cercato di intercettare nel modo migliore possibile queste esigenze per dare delle risposte. Quindi noi ce l'abbiamo messa tutta, speriamo che questi bandi vengano, trovino poi effettiva concretezza, no? Nel senso di essere ammessi. Qualora ciò non dovesse accadere, comunque il lavoro non verrà sprecato, perché è un lavoro di progettazione e anche di ideazione di nuove strutture che possono essere a servizio della città e dei cittadini di Pordenone, che possono poi ritornare utili in futuro laddove venissero fuori altri nuovi finanziamenti. Assessore, oggi la conferenza stampa, insomma, per spiegare le iniziative, quale sarà il cronoprogramma reale? Il cronoprogramma è assolutamente ferreo, perché tutte le opere finanziate dal PNRR dovranno essere rendicontate entro marzo 2026, quindi non solo l'opera deve essere eseguita e realizzata, ma anche rendicontata, quindi i tempi sono strettissimi. Naturalmente ancora, pur essendo state già depositate tutte le domande, le ultime sono state fatte il 28 di febbraio per quanto riguarda il mio referato, adesso ce ne sono altre che altre scadevano a marzo, altre ne scadranno il 22 aprile per quanto riguarda lo sport. Non appena avremo le risposte, se verremo ammessi, ci metteremo naturalmente subito all'opera. Assessore Sport, ieri la vittoria 2-0 del Pordenone, si respira un po' di aria di calcio, ma si respira anche di un po' d'aria di attaccamento di nuovo ai colori neroverdi e soprattutto alla possibilità di realizzare questo stadio in città. Si è parlato anche di cambio di proprietà, i 10 milioni oggi che Lovisa vorrebbe precedere le quote del Pordenone Calcio. Con questo stadio sta da fare o no, e soprattutto a che punto siete? Allora, lo stadio sta da fare perché, come ho già detto, Pordenone in realtà non ha uno stadio, non lo ha mai avuto, ha un velodromo che è stato utilizzato anche per il calcio. Questo però è un discorso completamente diverso rispetto a quello del PNRR, e stiamo comunque valutando la possibilità, attraverso una cabina di regia nazionale della Lega Pro, di intercettare una serie di fondi che andrebbero a costruire una struttura non solo come impianto sportivo, ma come generatore anche di ricavi, perché poi queste strutture si devono mantenere. Non basta costruire un grande stadio, bisogna che poi si mantenga, e quindi con tutta una serie di attività commerciali, di auditorium, quindi un'attività polivalente in grado di operare 7 giorni su 7 e di fornire tutta una serie di servizi alla città. Siamo ancora però, ecco, in fase di studio rispetto a questo. Assessore, grazie, vi ricedo la linea, ovviamente a voi la linea da Pordenone. Grazie ad Alberto Comisso, piccola pausa per la pubblicità, ci troviamo tra poco in diretta da voi la linea. Bentornati a Da Voi la Linea, parliamo di Vinitaly in programma a Verona dal 10 al 13 aprile, la regione Friuli-Venezia Giulia sarà presente, non solo vini ma anche prodotti tipici. Nel corso della presentazione si è parlato anche di novità legate ai prossimi eventi regione e alla ribolla gialla. Quest'anno la partecipazione a Vinitaly delle Friuli Venezia Giulia sarà massiccia, ben 77 le aziende che vi parteciperanno. Tra l'altro dal 10 al 13 aprile saranno giornate importanti perché Vinitaly era fermo praticamente da 2 anni. Ne parliamo con gli assessori regionali Sergio Emidio Bini e Stefano Zagnier.
Cominciamo dall'assessore alle attività produttive, perché quest'anno praticamente la parola d'ordine è unità, unità per riuscire ad affermarsi. Unità indubbiamente, ma soprattutto qualità. Sì. Quello che io voglio sottolineare è il panel delle imprese che quest'anno, delle aziende agricole e vitivinicole che quest'anno saranno presenti a Vinitaly, le migliori etichette che il Friuli Venezia Giulia possa esprimere. Un evento che aspettavamo da 2 anni, un evento che avrà la possibilità che ha la possibilità di far conoscere, se mai ce ne fosse bisogno, le nostre aziende a livello non solo nazionale ma anche a livello internazionale, e soprattutto un evento che ci permette di ritornare un po' alla normalità. Ne avevamo bisogno. Terribilmente difficile in questo periodo è organizzare eventi di qualsiasi tipo, figuriamoci eventi così importanti. La Regione Friuli Venezia Giulia c'è, avrà un'ottima, eccellente vetrina per farsi conoscere ulteriormente. Ecco, nell'occasione della presentazione appunto di questa partecipazione lei ha detto bisogna puntare in alto, bisogna guardare sempre più in là, e per questo motivo ha lanciato l'idea di organizzare proprio qui in Friuli Venezia Giulia, magari per il prossimo anno, un evento a livello nazionale che coinvolga tutto il settore dell'enogastronomia locale. Ma in verità non è che l'ho lanciata io, questo qua è un'idea che nasce a più mani, il Presidente, l'amico Stefano e il collega Stefano Ziani, il sottoscritto, insomma. Tanto per parlare di unità, no? Di lavorare tutti insieme. Ma guardate, noi siamo abituati a lavorare di squadra, perché sapete, le teste messe assieme producono, se funzionano, e le nostre funzionano, idee di un certo tipo, di una certa caratura. È nata questa idea, la volontà di voler promuovere in maniera significativa la nostra regione con un grande evento di caratura internazionale, status delle cose permettendo, perché qua purtroppo ancora stiamo vivendo, non dico la giornata, ma quasi. Ecco, con noi anche l'assessore Stefano Zani, l'assessore all'agricoltura. Ecco, siamo partiti dal concetto dell'unità, lavorare tutti insieme per arrivare appunto al bene comune. Tra l'altro quella di quest'anno è un'edizione particolare di Vinitaly, anche perché si devono rispettare dei protocolli, quindi avete dovuto organizzarvi in maniera particolare. Sì, dal punto di vista organizzativo effettivamente è una edizione molto complicata, però la attendevamo con ansia e quindi qualsiasi sforzo è nulla rispetto alla possibilità di essere presenti a Vinitaly con lo stand della collettiva gestito da ERSA, dove quest'anno gli spazi per il contingentamento sono ridotti a 77 rispetto agli oltre 100 ai quali eravamo abituati, e addirittura per raggiungere questi 77 spazi abbiamo liberato tutta quella parte dello stand che era tradizionalmente occupata dalla parte istituzionale, chiamiamola così. Siamo riusciti però a garantire in un'area assolutamente attigua e prospiciente al nostro stand la possibilità di essere presenti anche per le attività istituzionali, dove con una serie di workshop, con una serie di masterclass porteremo avanti quello che sarà il tema cardine della comunicazione del Friuli Venezia Giulia in materia del vitivinicolo, ovvero Ribolla Gialla. Ribolla Gialla, io sono Friuli Venezia Giulia, Friuli Venezia Giulia è un tutt'uno, un unicum che va comunicato anche qui con unità, perché questo tema è fondamentale. Tutte le attività che sono realizzate al Vinitaly sono state realizzate partendo già dalla progettazione assieme con i produttori, proprio per avere una visione, una comunione di intenti che consenta poi di massivizzare, rendere più forte questo messaggio, dove tutti quanti ci stiamo impegnando affinché una regione che ha delle caratteristiche, delle qualità uniche, inimitabili, delle capacità importantissime, riesca anche a porsi con il giusto peso dal punto di vista della comunicazione e della penetrazione di questo messaggio. La regione Friuli Venezia Giulia è una regione magnifica, unica ed è unita. Senta, un'ultima cosa, un'ultima curiosità. Lei ha detto puntare sulla ribolla gialla, che attualmente viene prodotta in una grande parte del nostro territorio. Sì, nella realtà copre completamente il territorio a partire dalla pianura per arrivare alle colline, quindi anche qui è un esempio di unità di prodotto. È un vitigno che ad oggi di fatto è coltivato solo nella nostra regione, lasciamo perdere le parti amministrative di cui stiamo ancora attendendo gli esiti, ma è un biglietto da visita dei produttori del Friuli Venezia Giulia, che riescono a declinarlo in 1000 modi diversi e riescono
oggi a comunicarlo in una maniera unitaria, e questo sarà un grandissimo vantaggio, perché così il mercato scoprirà un prodotto qualitativamente eccellente e un territorio ancor più eccellente che lo riesce a generare. Bene, ringraziamo anche l'assessore regionale all'agricoltura Stefano Zagner. Qui dalla sede della regione di Udine è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Isabella Gregorato. Ora affrontiamo un altro tema, quello dell'accoglienza dei profughi ucraini. In particolare parliamo del lavoro, della protezione civile, dei volontari che hanno allestito il campo di accoglienza in Slovacchia. Vi raccontiamo la storia di uno dei più giovani ad aver partecipato alla spedizione, il 19enne Andrea Miani. Andrea Miani è uno dei più giovani volontari ad essere partito con la protezione civile per allestire il campo di accoglienza di Michalovce sul confine tra Slovacchia e Ucraina. Per il 19enne di Cividale una doppia emozione: l'essere stato selezionato dalla sala operativa regionale per questo compito e l'aver partecipato alla propria prima spedizione all'estero come volontario, a 2 anni dal suo ingresso in protezione civile, quando ancora non aveva compiuto la maggiore età. È stata una bellissima esperienza, è stata abbastanza faticoso perché abbiamo creato 240 posti letto più un tendone mensa con anche una cucina portatile, era diciamo sotto forma di container, e anche come container abbiamo portato docce, bagni e un generatore. Ci svegliavamo presto la mattina, iniziavamo subito a lavorare, avevamo una pausa pranzo a metà giornata e poi si andava avanti fino a sera, finché non scendeva il buio, e una volta montate le torri faro fino proprio ad ora di cena. Il viaggio stesso è stato lunghissimo. Sì, perché siamo andati giù in autocolonna insieme a dei camion, e ovviamente gli autisti dovevano rispettare i limiti imposti ai guidatori di camion, quindi noi siamo rimasti con loro, abbiamo fatto delle soste, erano tempo di viaggio da 4 ore e intervallati da 45 minuti. Tu ci hai raccontato che voi eravate lì soltanto per l'allestimento delle tende, quindi non avete incontrato profughi, gente che scappava dalla guerra a tutti gli effetti, però puoi raccontarci lo stesso qual era l'atmosfera che si viveva nel campo? Sì, certo. Allora, noi non abbiamo incontrato i profughi veri e propri, in quanto il campo era una donazione alla Slovacchia, quindi le autorità hanno aspettato che noi completassimo il campo per poi passarlo in consegna ai pompieri slovacchi. Noi non abbiamo avuto il piacere di parlare con proprio gli sfollati veri e propri, ma attraverso anche quello che ci raccontavano i pompieri o la protezione civile slovacca abbiamo capito che la situazione era abbastanza critica. Infatti avevano molto traffico di gente, spesso persone che cercavano di scappare, andare il più lontano possibile, si fermavano per 1, 2, 3 notti e poi andavano via. Un campo ad esempio era situato subito a ridosso di una stazione ferroviaria, per dire. E diciamo che l'atmosfera nei nostri confronti era abbastanza quella di gratitudine, in quanto anche la protezione civile slovacca non è dotata dei stessi mezzi di cui siamo dotati noi, e appunto vedendo anche come abbiamo montato noi il campo hanno imparato un'importantissima lezione su come allestire, soprattutto su di cosa hanno bisogno. Da parte tua personale c'è stato il pensiero: sto facendo qualcosa di buono per delle persone in difficoltà? Questo più o meno è quello che si pensa sempre quando si fa un servizio di protezione civile, almeno io, ogni volta che devo prendere la divisa so che sto aiutando qualcuno. Sei giovanissimo, hai 19 anni, che cosa ti ha spinto nel momento in cui è scoppiato il conflitto, nel momento in cui la protezione civile ha deciso di allestire questo campo profughi in Slovacchia, a metterti a disposizione per poi essere scelto? Allora, riguardo alla scelta, sono grato alla Protezione Civile per avermi dato questa opportunità, e per la disponibilità onestamente, come dire, ero disponibile, avevo tempo libero, per cui non vedevo perché non andare. Il volontariato comunque dipende dalla persona, dipende dalla disponibilità e dipende da quanta voglia si ha di fare. Voglio ringraziare il mio gruppo comunale di Cividale del Friuli. Sono loro che mi hanno, diciamo, insegnato le basi della protezione civile e anche come si lavora, soprattutto come si lavora in gruppo. Ed ora un'altra storia di una persona che arriva dal conflitto in Ucraina, quella di una docente universitaria, Irina. Oggi lei è a Udine e oltre ad aiutare i volontari nel punto raccolta aiuto umanitari insegna ancora ai propri studenti. La differenza è che rispetto a prima i ragazzi sono fuggiti in tutta Europa e si collegano da remoto per ascoltare le lezioni dalla propria professoressa.
Ci troviamo con Irina che adesso sta facendo la volontaria per il punto di raccolta dell'Associazione Friuli Ucraina, però lei è un insegnante e come insegnante insegna tuttora ai suoi studenti universitari che sono in Ucraina. Так, я продовжую. Sì, continua ad insegnare, causa guerra, tanti suoi studenti si trovano nei vari paesi europei come Cechia, Ungheria, Polonia, anche Olanda e loro continuano a fare insegnamento online. Ti manca l'Ucraina in questo momento? Come sei fuggita da quei posti? Так, мені бракує. Sì, lei è attraversato il confine con la mamma, è venuta qua solo con la mamma, ha lasciato il resto della famiglia lì e hanno attraversato il confine a piedi facendo la coda di 8 ore. Польщею. E i tuoi ragazzi cosa ti raccontano in queste ore di lezione? Non solo immagino parlate delle vostre materie. Так, під час проведення Sì, parliamo non solo della materia che sto insegnando, ma parliamo della guerra, di come aiutare il nostro paese e speriamo che finisca presto la guerra per poter tornare in Ucraina e avere la nostra vita di prima, quella normale. нормальне життя. Quindi non vuoi insegnare qua in Italia? La speranza di... non vuoi insegnare qua a Udine magari, inserendoti a Udine, vuoi tornare là? Ми маємо контакти. Abbiamo preso i contatti con l'Università di Udine. Lei vorrebbe tornare in Ucraina a insegnare, però piacerebbe fare questi scambi studenteschi, che magari i studenti dell'Ucraina venissero qua a fare la sua esperienza anche all'Università di Udine. Per oggi è tutto, Volalina torna domani, ma l'informazione ritornerà in diretta oggi alle 16:30. Buona giornata.